Maria la taglia, Maria Maria, appena se ne venia, dalla taglia andata alla strada di Monagia. E no, nemmeno una canzonetta, se l'era un l'avaria murato una storietta. Ma sarebbe stata giusta che finiscendo un ballo, o principio della storia ci mettessimo a cantarlo. Qua sotto nell'ancapa, andando uso cammino, Maria strada facendo si montava gli occhi. 17 litri di latte e 3 litri d'acqua che è giusto, mi faccio un biglietto di 1000 giusto. Con 1000 franchi mi compro un porchetto e ora entro sotto i castagni su Marietto. Più tardi ne faccio salcicci e presunti. E il piatto, se no d'estate ci passano tutti. Ci sono poi quelli cugini di Tunisia che se li saltano addosso, un tempo urto capo e si mangiano ancora l'osso. I miei salcicci, non ce la c'è a piccarli, che se li vedono si mangiano ancora senza masticarli. Per tutti che li saranno stabramati, i miei salcicci vengono ai mercati. E guardate se come calcolo e astuto, da qui a tondi i prezzi verranno cresciuti. Ma i prezzi di salcicci come quelli dei formaggi, tutto dipenderà se le crescono i funzionari. A sto momento mi pure a comprare un mantello, ma sarà meglio una vacca o un sovitello. Per farli pace, io rento pastistraloni lu piano, e quelli degli automobili un navarano che anda piano. Venduto che ha giù vacca e vitello, mi compro 30 capretti in dezzo attulillo. E quando vado a ballare, per farmi i soldi, tanto sarà più ricca, mi starà gli taccolti. Oh, Maria. Par portare t'accalti, ce l'hai sabituata. A prova che nulla che ti pensassi tu, sei cascata. E a che ti ha visto camballare, avrà concluso che Maria Rosa non ne faceva tantuso. E quale se sono state, torrendo tenette, i 3 litri d'acqua che tu non hai potuto mettere. Moralità. Par guardare i nivoli quando poi marciate e strare i corsi che sono raccomandate. Terreno pietrecoso o terreno troppo mollo, di tutte le maniere c'è da troncare su collo. Cavallus malatus. Baglio di già presentato al signor Lupe e tutti i suoi guai. Lo scontremo sempre famiglia più brutto che mai. So che c'era una fiera all'intorno e lui la sapeva, ho fatto si stacca e mace schillo ne veniva. Gli tendo un colpo roccio, pasti prati e ti vedo cavallare a pure morati. Avvicinandosi pensava, ma qui c'è la piola. Per cercare di strangolarlo non c'è con una maniera sola. Farà giù un falso medico. D'altri furono imbrollati. A prova un falso medico di accammarare i riportati. Se li sono stati imbrollati quelli, un cavallo a ciarbello quant'è. Signor cavallo salute, o piuttosto malattia. Cavalli sarba fresca malatus, ippocratto a regia. E un lupo, medico, veterinario e dentista. T'hai un indovinato malato la che t'hai visto. Sono sicuro che io notte sono fatti raffanni con fidelità a me di miei malanni. Giusto appunto, signor Lupo, un po' su marcia diverso. Sono stato varrato un giorno intruso di traverso. Sopra un momento me ne sono mica visto, ma caccio mi par carità posto che sia ancora in tisto. Un cavallo pesa la chiappa, si mette in posizione, un lupo si pende per cacciare il giavellone. Una di ste chiappe di cavallo di trotto dalla dimensione di un caccavello cotto. Oh, beatissima Vergine! Oh, che calcio! Oh, che fuoco d'artificio di denti di sangue dentro mostaccio! Che mugli, che brioni! E un cavallus malatus si è rimesso subitus arba fresca pascis. Moralitus! Se vi ho scontrato un cavallis varratus, occupatevi di vostro affarius e un latinis, lasciatelo per locuratus. A mobilizzazione l'Unione. Signor Lione, re e imperatore, aveva deciso di partire in guerra contro un usurpatore, o contro un popolo, o contro un altro animale, poco comprema, per quelli che si vattene non rimane uguale. Verifichiamo l'armamento, fate l'appello per matricolo. Domani partiamo in guerra o paese in pericoli. I capitani fecero rimarcare allo Stato Maggiore Generale che in questa armata c'era qualche animale poco garbati, sottoposto a paura, invalidi di natura, maniche di spazzola, piatti pieni di zuppa, che vestuti da soldato avevano una coppa. A trascinare questi pesi morti in guerra, un bare, ci vorrei piazzare in affettazione speciale. Un partevo par de gianni che ce la fa presto, e voglio da io, l'affettazione speciale e il resto. Troverai un impiego a tutta sta marmaglia, ma ognuno ha la sua piazza per evitare la pagaia. L'olifante all'attacco, la cielo bombardamento,
L'acula e la caccia e il grifo strangolamento. A volpe lo genio e scimmia fa paura e pa' fan trampolare i numichi l'animale in pascura. I muri carchirarmi all'osservazione un falco e puccia in cinquesima colonna e i sumeri roncaranno l'attacco. Se un numico è numeroso impiegheremo i casi. Dunque, che un battaglione di vecchi si tenga pronto in tutti i casi. Domani all'alba attaccheremo Lubiano. Noi, ben inteso, guarderemo da lontano. I nostri soldati sono pieni di buona volontà, ma mezzo a questi strampalati c'è da farsi struppiare. Se ognuno tenesse la piazza marciata puro, è il primo imboscato che trovo, mi sciacco cruno cruno. Moralità, bella gamba su una guerra ben fatta. Per quello che c'è la calossa è sempre una risfatta. Cosa ci vuole fare per evitare sto fatto? Fattaggio i sumeri che roncano l'attacco. Un gatto e la scimmia. Una sera d'inverno, per queste montagne, un gatto e una scimmia arrestiano castagne. C'è a dire che era un gatto che aveva sta premura, la scimmia si mangiava a misura. Non avevo tempo, un gatto ricacciato da un fuoco, in quattro palate l'altra mettiva a buon luogo. Un pelo del gatto era tutto catosciato, un mostaccio della scimmia era appena mucingato. Ogni tanto l'animale malizioso dava oggi all'altro vanitoso. Oh gatto, ogni così valente se ne trova poco anche un continente. Andate pure che per arrestare la castagnuccia siete anche più forte che la povera zappetruccia. E io dico che da viga la valagna siete lo champion di castagna. Fino a mezzanotte a carrestia chi mangiava più un gatto ne faceva più l'altro ne sbocciolava. Compia che la vula faccenda, un gatto si voltò parte stava pruenda. Più nulla, manco una castagna spersa, ogni tanto ne trovavo una merza. Oh, buffo! Anche tu eri una a magno stantato. Avanti di cominciarci, lui aveva pensato che tu le ti mangiavi surtita da un forno, ma vai che dammi vita e una più te, ci torno. Moralità. Oh, monsieur Christian Mary. Yeah, vabbè, noi siamo i champion di far niente, ma so che sono meglio le vostre scimmie del continente. Un corpo garboccese negro spensierato la finestra di Carolina, un caso si aveva pigliato. Pensava alla Franca e fosse una panzata, se ne andò in un castagno, intanto una Franca arretirata. Alle strinte e gambe sparte, per mettersi in appetito, con lo formaggio fermo, più me lo strato e caporritto. Gobbante rovinava da sotto lo fossile, oh corbo, lenta sto formaggio che non è ancora secco. Ma il corpo pensava a maligno come un ebreo, secco o no, o formaggio è o mio. Se non è secco, si carà, se tempo li sarà. O negro, disse per me, a collera raffreddata, se tu lento formaggio ti sciacco una pietrata. Ma pensò che la pietra mancando la gillina, un sbromo formaggio di zia Carolina, le unse all'ororeria. Cantò una pacchiella con una voce scannata come una vecchia parella, e poi disse al corpo, vanno altrettanto corbò. Se toccante così, o formaggio è ottoio e in più un po' so. O corpo carboccese, pono cacio in un furcone, si pende verso me e le cantaria canzone. Oh, me, disse allora, sono nato che c'è più di un mese, quello era corpo di Francia, ma io sono carboccese. Riprese lo formaggio sparvilare e se ne andò. E lo nostro per me fermò comunque io. Moralità. Quando si ha la bocca fina, un silento cace di Carolina. Pittista ha fatto lui. La moglie di Pittista rientrava dall'orto. Era andata a qua, non aveva così torto che se l'aspettava il marito. A Givolo non crescia. E fa sto travaglio e non le piaggia. E rientrava dunque, avanti piglia le scale, scontro il marito, faticato, che posava andando a montare. Oh, Pitti, si è rosso un bagarellato, che c'è di nuovo? C'è che stanotte gli ho fatto nuovo. Oh, in me, sei scimito o hai sognato? Portanto, granone hai mangiato. Una granone brennata, ma il cano dice, non è nulla che saria risa. A moglie a casa vi ha creduta. Sorta offeso faccenda, appena asciutta, scontra la moglie e Juan Carlo, che quella porre i capitelli.
rimpiazza Radio Monte Carlo. È un dono che la natura l'ha dato, certe volte vi risponde avanti che mi avessi parlato. O con madre, diciamo, io pittisto. Mio marito ha fatto no, l'ho visto. E se poi mi vedete tutta rivoltata, cavasso disgraziato, parli e fanno la frittata. Ma per carità, poi che si è tornato una serie, non dite nulla che pittisto varia la comedia. Mai che la sia, per quale mi pigliate sta male. Sia me lingua dice nulla che le macroncine ne male. Ne parte, un orario operano 4 che pittista aveva fatto. Come in ogni luogo si racconta, ho fatta notizia del paese, torno magia. E 3 ore dopo Carolina vi dice, dai, ha fatto l'uovo e pittista, è una chiocca, ma è nulla, fate già che crocca. E l'indomani il paese in bispito amparava chi dall'uomo più le era sortito. E dopo sta seconda giornata non era più un'uovo né 10, era una giocciata. Moralità. Se il presidente del consiglio voleva fare qualcosa di nuovo, una cancrocasse fono. Per farla sapere all'altra nazione che lui mette una donna all'informazione. E si di sti miracoli ci credono capace, qual è che sa, ci pure arrivano futta la pace. Mademoiselle de Cardiff, itta la vellos. A viola la contessa di Italavello non si lasciava avvicinare né da vecchi né da zittilli. Quando un uomo mandava a matrimonio era quanto che l'avevi di son demonio. Parello una domanda era un affronto, per tutti un rimprovero era pronto. Una donna Roma rango ne da un pastore, per sposare a me ce l'ho un conduttore. Un giorno si presentò un capitano, so con nero corrente che veniva lontano. Quando lo si trovò faccia a quella strega, o tipo si disse, corci di me, mano montata a sega. A falate scala senza toccare scalelle, anche un poco li costa lì da lavelli. Una cosa che è certa era bella, ma se era intelligente la sapeva caella. Impiegato di agità, o paesana aveva scuraggiato un cantone sano. Era persuasa, con il suo sangue virginale non era sangue rosso, era sangue speziale. Per me, hai capito, era quello sanguarello succhio di muccio, di carne di Dalavillo, con un poco di tinta di fame e d'appetito, e tutto sto meschiava già marcia a caporritto. A domenica pregava finché a messa dura, mo signore non ne manda marito sopra a misura. E poi passano gli anni, diventano vecchi i zitelli, di poi se ne è fatto un raccolto di Dalavilli. Ma raccolte di mariti né dritti né torti e se n'è fermata senza civa che l'ha desorta. Se tu t'avevi pigliato un pastore, forse un dito figlioli, o gesaria rottore. Moralità. Ciarbelli insignoriti, adornate le fiocche, fatansi te vostre carte in artichiocche. E paralzate in un scalello, fatevi fare piccature di succhio di talavello. Un lupo vestuto da pastore. Un pastore dormia, un taiolo pascia non prato fiorito le parti di mezza via. Bistonata che lo dormisse sto travagliatore. Dormono i funzionari, un po' dorma un pastore. Quello faceva cosa lo puria, a sera era la moglie che mugnia. Non è mica stonante se tanto faticato quello tinto pastore si era un po' addormentato. Dunque dormia. Ma un lupo bigliava. Come era vicino la vecchiaia, aggronciato dei reumatismi, che aveva pochi scrupoli, dei cataclismi, si era vestito da pastore ed era perfetto. Visto da Rareto, pariva o profetto. I panni l'aveva piantato nell'orto di Monsignor Marcelli, che l'aveva piccato per far scappare la gilla. Si regia, la prima pecora che mi passa a tira, mi sciacquo sotto il pilone, una volta che la lento un grido. Ma per essere più sicuro di passare per pastore, volse un parlarore. A oggi era un pastore di un lupo muglio, si può confondere se lo faccio un po' muglio. Tutte e due sono piene d'armonia e sono tutte le stesse da accia Bastia. A quello pastore, a uditore la radio, gli parsa oggi era André Clavaux. Ma si mise presto un posone sorpreso dalla pronunciazione e ti vede sto con un falone con un pastorale in mano, ma con denti simuli, un pugliese cristiano. Si avvicina piano piano con un matarello, gli sciacca una matarellata e gli apre il cervello. Moralità. Per fare un lupo perfetto, vestitevi da profitto. Per far scappare la gente, vestitevi nemmeno a sé. E se un sogno faccio partita la vostra cura, fate una domanda di impiego alla prefettura. Margherita Campadritta.
Margarita campatrice firma per 20 anni. Ora i mugli riprendono tanto affanni, tirate i capelli, lacrime e svenimenti. Quello che ruggia era pianto di isolamenti. O cammè la mega caldanza, che so troppo sciagurata. Un parto che a me non ti scordate di auto sposata. Pigliami con te o cammè lume colombo. Gente presente, tiritemi che mi tombo. Dopo aver fatto un rino paese sano e lacrime si seccano piano piano. Oh Margarita, vi ha detto lo babbo. Un piagne tanto, se tutti i sacchi lucci, ci avare 40. Se tutti vuole rimare da, vuole che un uomo ti pigli per carità. E sai, ne conosco uno un bello zitello con domanda che a me io urciarillo. Rimare da, mi so che ha perduto il ciarbillo, farà giusto affronto a sto tinto cammello. Ma qualche mese dopo, a un momento che la rosa si apre, si mostra fuori un po' tra le rosse e le labbra. Si può lottare contro un ricordo un poco vecchio, ma andate a lottare contro uno specchio. A ella si rivedeva in ogni luogo e quando la passava un carruggio batteva fuoco. O abbatte sono amare da aprire dallo portello, quale sarebbe quello bello gettello? Moralità. O cammè, se tu sei in paradiso, buona fortuna. Se tu sei in purgatorio, preghiera, fattene una. Ma se tu sei all'inferno, a pure già gente pazza, diciare a Satanasso che lo tengo alla piazza. Gallo Rossi di Zuattista. Un gallo rosso di Zuattista si era appollato a Nantona Cassia. In pulpito era cullato, pargettò un colpo roccio lontano, non chioso, sotto la riba che posta grano. Tutti l'anno, un pulino agiusano, verità detta in due righe, andava in quello chioso in spedizione e sterpava le spighe. Era un sistema che Zuattista l'aveva imparato, così, ello, Dio magnati e galline era spensierato. E non temeva nulla in nessuna maniera che guardia campestra era un pezzo all'uncinera. Ma sta processione annuale non partiva a colpo sicuro. Avete indovinato che il gallo dalla cassia guardava se era maturo. Ma se il gallo guardava il grano, a olpaccia, ella vedeva il gallo da lontano. Un gallo rosso, so che c'è di meglio può spuntino. Vorremmo parlare da vicino. Salute gallo rosso, so felice di fatti sapere e anche a te farà piacere che l'animale in un mondo intero hanno fatto amicizia e di poi a rimane segnata l'armistizia. Partite che le birra, venendo giù scontro un gattino che se ne cava con un topolino. Olpo, cosa tu dici per parola brulla? Un posto di stappaggio non ha detto nulla. Un posto? L'uomo non riguarda sbrogliare i suoi affari, si occuperanno ancora di quelli degli animali. Se capisco è. I gatti sono caricati ad annunciare le topoline e le volpe specialmente le galline. Da qui le volpe tirano la conclusione che un cane che viene correndo si occuperà di volpone. E ho l'impressione che un vaso di sto cagnolino sarà come quello di un gatto a un topolino. Non so manco se la volpe ha un teso un resto talmente oppressata di scappare presto presto. Moralità. In sta pace che l'ONU ci promette vicina. A Francia chi sarà? Topo o gallina? Preghiamo signore, sia preghiere sono tese che lo mandano a Cassia o gallo francese. E a scimmia. Una sera d'inverno, paste montagne, un gatto e una scimmia arrestiano castagne. C'è a dì che era un gatto che aveva sta premura, a scimmia si mangiava a misura. Non avevo tempo, un gatto ricacciato da un fuoco che in quattro palate l'altra mettiva a buon luogo. Un pelo del gatto era tutto catosciato, un mostaccio della scimmia era appena mucingato. Ogni tanto l'animale malizioso dava la voce all'altro vanitoso. Oh gatto, unghie così valente se ne trova poco anche un continente. Andate pure che per arrestare la castagnuccia siete ancora più forte che la povera zappetruccia. E io dico che da via la valagna siete lo sciampiò di castagna. Fino a mezzanotte a carrestia chi mangiava più un gatto ne faceva più l'altro ne sbocciolava. Compia che la vula faccenda, un gatto si voltò a partastare la pruenda.
più nulla, manco una castagna sperza, ogni tanto ne trovavo una merza. Oh, buffo! Anche tu eri una a magno stantato. Avanti di cominciarci, lui aveva pensato che tu le te mangiavi surtita da un forno, ma vai che dammi vita e una più te, ci torno. Moralità. Oh, monsieur Christian Mary. Yeah, vabbè, noi siamo i champion tu far niente, ma so che sono meglio le vostre scimmie nuovo continente. Un corpo carboccese ne era spensierato e la finestra di Carolina un caso si aveva pigliato. Pensava da Franca a farsi una panzata se ne andò in un castagno e tanto una branca arretrata. Alle strinte e gambe sparte per mettersi in appetito con lo formaggio fermo più me lo strato e caporritto. Gobbante rovinava da sotto lo fosse, to corbo, lenta sto formaggio che non è ancora secco. Ma il corpo pensava a Marigno come un ebreo, secco o no, o formaggio è o mio. Se non è secco, se carà, se tempo le sarà. O negro, disse per me, a collera raffreddata, se tu lento il formaggio ti sciacqua una pedrata. Ma pensò che la pedra, mancando la gillina, un sbromo formaggio di zia Carolina, le unse all'ororeria. Cantò una pacchiella con una voce scannata come una vecchia parella, e poi disse al corpo, vanno altrettanto corbò. Se toccante così, un formaggio è tuo e in piombo so. Un corpo carboccese, pone un cacio in un furcone, si pende verso me e le cantaria canzone. Oh, me, disse allora, sono nato che c'è più di un mese, quello era corpo di Francia, ma io sono carboccese. Riprese lo formaggio sparvilare e se ne andò e lo nostro per me fermò come un coyò. Moralità, quando si ha la bocca fina, un silento cacio di Carolina.